Buonasera a tutti, benvenuti. Oggi sentiremo una relazione, una conferenza su un aspetto particolare del mare, e in particolare del Mar Ligure, e quindi anche del Mar Tirrenico e del Mediterraneo. Di solito noi vediamo delle bellissime immagini, video di fondi marini con tanti colori, coralli, Maldive, eccetera, cose varie, ma anche vicino a noi, Portofino, non è male, no? La zona del Coralligio. Però oggi invece non parleremo di questi ambienti un po' meno profondi, di tipo paradisiaci, esatto, come dice il Presidente. Parleremo invece del Mar Ligure, però a livello un po' più profondo, dove non sempre, anzi, dove è abbastanza difficile arrivare, però, come ci racconterà la professoressa Marzia Bo, ci sono cose estremamente interessanti che ci danno delle indicazioni anche sulla salute dei nostri fondali. E basta. Lascio la parola alla professoressa Marzia Bo, che è docente di zoologia all'Università di Genova. È una ricercatrice molto attiva in campo di biologia marina, ha pubblicato un sacco di lavori, di articoli su riviste internazionali. Recentemente ha avuto anche l'abilitazione nazionale al professore ordinario nella sua materia, e quindi recentemente ha avuto anche una bambina, credo, che anche quello è importante. Bene, lascio la parola a Marzia. Chi l'accendi? Aspetta, c'è l'interruttore. Prova? Ok, bene. Grazie mille. Allora condivido. Ok. Sì, venite bene. Buonasera a tutti, grazie mille, ringrazio l'organizzazione, il professor Pestarino, ringrazio tutti voi che siete venuti qua. Per me è un grande onore essere qui in questa prestigiosa accademia, ed è anche per me un grande piacere parlarvi delle ricerche che io e in generale il nostro gruppo di ricerca abbiamo portato avanti negli ultimi 15 anni, perché trattano di una regione marina, il Mar Ligure, che è cara, immagino, un po' a tutti noi. E quindi io spero con questa presentazione di darvi qualche spunto, qualche informazione interessante, soprattutto rispetto a ambiti che sono abbastanza sconosciuti, quantomeno poco conosciuti ai più, relativamente a un bacino che di per sé di solito si considera essere molto studiato, ben conosciuto. In realtà nasconde ancora diversi misteri biologici e anche qualche fragilità. Ma per andare incontro a queste scoperte bisogna appunto scendere in profondità, e ora vi farò vedere di quanto e anche come, e anche cosa abbiamo scoperto in tutti questi anni. Ma prima vorrei un attimo contestualizzare il Mar Ligure da un punto di vista della sua storia geologica, perché noi sappiamo che la storia geologica ha una profonda influenza sulla topografia, sulla struttura dei bacini, sull'oceanografia, come si muovono le masse d'acqua nei bacini, e di conseguenza anche sull'origine e la distribuzione degli organismi biologici. Ora, da un punto di vista geologico possiamo considerare il Mar Ligure un giovincello, ha solo 25 milioni di anni.
ok? Che è molto poco dal punto di vista, tantissimo dal punto di vista biologico, ma molto poco dal punto di vista geologico. Nel corso di questi 25 milioni di anni, il bacino occidentale in generale del Mediterraneo, che qui vedete ben rappresentato, è andato incontro a dei profondi cambiamenti dovuti a enormi fenomeni di distensione della piattaforma continentale e anche fenomeni di vulcanesimo che appunto l'hanno trasformato in ciò che vediamo oggi. Possiamo far coincidere, diciamo, l'inizio di questi sconvolgimenti geologici nel tardo Oligocene, circa 25 milioni di anni fa, quando imponenti frammenti del margine meridionale europeo si staccano e iniziano a progredire verso sud. Questi grandi frammenti sono associabili a quelli che oggi, diciamo, noi consideriamo le isole della Corsica, della Sardegna e delle Baleari, che hanno iniziato il loro percorso di rotazione verso sud-est. Nel medio Miocene, circa 15 milioni di anni fa, si verificano importanti fenomeni di vulcanesimo che daranno origine ai principali monti sottomarini vulcanici del Mar Ligure. Questo processo, questo movimento si arresta nel tardo Pliocene, circa 2 milioni di anni fa, quando questi grandi frammenti continentali si scontrano con l'arco appennino e si posizionano quindi, diciamo così semplificando, nella loro posizione attuale. Durante questo fenomeno, quello che era considerato l'antico Oceano Ligure va scomparendo e si aprono il Golfo del Leone e il Mar Ligure come li conosciamo adesso. Va bene? Ma detto questo, la fauna e la flora mediterranea, la biodiversità mediterranea vanno incontro a almeno 3 importanti stravolgimenti, sempre su scala geologica, che hanno fortemente influenzato quello che noi troviamo adesso sui fondali, sia quelli superficiali che quelli profondi. Un primo stravolgimento è l'isolamento del Mediterraneo verso est. Si chiude nel Miocene circa 10 milioni di anni fa la connessione con l'Oceano Indiano e quindi questo blocca l'ingresso di fauna tropicale indo-pacifica, lasciando come unica apertura diciamo, il versante atlantico. Una profonda crisi, chiamata crisi di salinità del Messignano, si verifica circa 6 milioni di anni fa, quando il precursore dell'attuale Stretto di Gibilterra si solleva e il Mediterraneo, la regione mediterranea, va incontro a un ciclo di disseccamenti e inondazioni che durano circa 700.000 anni. E portano alla formazione di importanti e spessi depositi evaporitici nelle porzioni più profonde del bacino. Alla riapertura della sella di Gibilterra, il Mediterraneo viene nuovamente inondato e c'è quindi un importante cambio della fauna. Infine, un altro importante stravolgimento è rappresentato dalle numerose glaciazioni che hanno interessato la regione europea tra 2 milioni di anni fa e circa 11.000 anni fa, termine ultimo, diciamo, della cosiddetta ultima grande glaciazione. In questo lasso di tempo relativamente lungo si alternano faune ad affinità calda che entrano durante le fasi interglaciali più calde, provengono dall'Atlantico meridionale, e si alternano anche ingressioni di fauna più fredda che provengono dalla regione nord atlantica.
Attualmente la fauna mediterranea è a prevalenza boreale, soprattutto le specie profonde, che chiaramente sono abituate a acqua più fredda. Nonostante questo, le specie che tolleravano climi più rigidi, molto più freddi, al termine dell'ultima glaciazione, o si estinguono oppure vanno incontro, vedremo, a forte regressione nel bacino. Quindi un bacino dal punto di vista biogeografico estremamente interessante. Oggi il Mar Ligure è questo, è così come lo vedete, è quel tratto di mare, esistono diverse classificazioni, ma è il tratto di mare che, abbracciato a nord dall'Arco Ligure, si estende verso la Corsica. È un bacino di circa 400 chilometri quadrati, che ha la profondità massima attorno a 2850 metri, qui nella piana batiale ligure, al nord della Corsica. È un bacino caratterizzato, queste informazioni ci serviranno per capire gli ambienti che andremo a esplorare, è caratterizzato da una piattaforma continentale a ridosso delle coste, molto stretta, che cade immediatamente in profondità già attorno, in alcuni punti agli 80-100 metri. È un bacino relativamente, si dice oligotrofico, cioè a scarsa quantità di materia organica, anche se stagionalmente riceve un importante input di nutrienti da una fitta rete fluviale che caratterizza tutto l'arco ligure. Questo input stagionale determina una certa fragilità, instabilità della piattaforma continentale, che determina anche la formazione di imponenti incisure nella scarpata che si chiamano canyon, i canyon. Ora, questi canyon sono investiti da una particolare massa d'acqua, qui la vediamo rappresentata in arancione, che scorre, come tutte le altre masse d'acqua in Mar Ligure, da est verso ovest, ma questa massa d'acqua è definita intermedia perché si muove tra i 300 e i 700 metri di profondità, esattamente in concomitanza con i grandi canyon del Mar Ligure, e ce ne sono tanti, poi vi farò vedere quanti sono perché alle volte non ci si rende conto. Bene, il Mar Ligure è sede di formazioni di masse d'acqua molto fredde, stagionalmente, che provengono dagli strati superficiali raffreddati dai grandi venti che spirano da nord sul mare, raffreddano l'acqua che si addensa e sprofonda. I canyon sono molto ricchi proprio per questa grande continua movimentazione di acqua dal basso verso l'alto e dall'alto verso il basso, quindi sono siti ad alta produttività dove, per esempio, giusto per farvi un esempio, si possono osservare grandi predatori pelagici come i cetacei. Spiega la grande abbondanza di cetacei nel Mar Ligure. Bene, la biologia marina in Mar Ligure ha radici relativamente antiche. Abbiamo in sala il professor Giorgio Bavestrello che ha recentemente pubblicato in collaborazione con numerosi autori, alcuni dei quali sono qua, questo libro che vedete qui, si chiama Il promontorio di Portofino, 200 anni di biologia marina. Effettivamente, che racconta la biologia marina relativamente al promontorio, ma un po' da una panoramica di quella
che è la biologia marina in Mar Ligure. E si inizia con l'epoca, diciamo, delle liste delle specie. Gli organismi nella prima metà dell'Ottocento arrivavano a dei ricercatori di zoologia grazie al contributo di pescatori, e quindi manuali di riconoscimento come riconoscimento di pesci, di alghe, di molluschi, di coralli, iniziano ad essere pubblicati. La seconda metà dell'Ottocento è l'epoca delle grandi spedizioni oceanografiche, sia in Mediterraneo che anche oltre i suoi confini. Ma è solo agli inizi del secolo scorso che effettivamente ha inizio la biologia marina in senso prettamente scientifico, cioè con lo studio delle comunità. Nasce grazie al contributo della biologia della pesca, che lavora a stretto contatto con i pescatori che forniscono di campioni i ricercatori. Nel 1910 viene fondata anche l'Istituto Ligure Sardo per la protezione della pesca, e questo, diciamo, viene di solito considerato come l'incipit appunto della biologia marina, quantomeno genovese. Negli anni 50 del secolo scorso, con l'avvento della subacquea scientifica e in particolare della fotografia subacquea, assistiamo a una vera rivoluzione nell'ambito della biologia marina, perché iniziano, diciamo, tutta una serie di studi di grande dettaglio sulle comunità biologiche bentoniche, cioè che popolano i fondali, ma anche plantoniche in colonna d'acqua. È un momento di grande fermento, il cui successo è testimoniato dal fatto che ancora oggi la biologia e l'ecologia marina rappresentano un cardine delle attività scientifiche dell'Università di Genova, e di tanti altri enti scientifici sul territorio. E diciamo tutta questa storia, molto più in dettaglio di come ve la sto raccontando io, è appunto presente in questo libro di recente pubblicazione. Ma cosa succede nel Mar Ligure profondo? Beh, diciamo che nonostante, a dispetto del grande fermento scientifico che riguarda le comunità biologiche costiere superficiali, per il Mar Ligure profondo le informazioni sono rimaste molto frammentarie e comunque non hanno fino agli anni 2000, quindi per molto tempo, non hanno mai avuto approcci, diciamo, di ampio respiro. Certamente la biologia della pesca, di nuovo, ha rappresentato la principale fonte di campioni e di informazioni, ma per il Mar Ligure profondo, ma questi campioni provenivano dalla pesca a strascico, che è una modalità di pesca altamente distruttiva e che non permetteva di diciamo fornire informazioni complessive sulla struttura e il funzionamento delle comunità. Un tentativo diciamo è stato fatto in questo senso da una campagna oceanografica abbastanza pionieristica, effettuata a bordo della nave Calypso di Cousteau, verso la fine degli anni '50, che era arrivata qui al promontorio di Portofino per fare dei rilievi in profondità su una elevazione di coralli morti che si trova e si può studiare anche tuttora a circa 700 metri di profondità al largo del promontorio di Portofino, e da cui sono scaturite numerosissime pubblicazioni molto interessanti. Ma
non era certo la scarsità di interesse a limitare l'esplorazione nel mare profondo, nel deep sea. Non era certo quello il problema. Il problema è stato che per molto tempo non erano disponibili mezzi di investigazione profondi, diciamo così, abbordabili dal punto di vista economico e anche della sicurezza. Fino ad allora si erano concentrati soprattutto sullo sviluppo di battiscafi, ma che erano abbastanza limitati dal punto di vista della profondità e delle possibilità di osservazione, di studio. Oggi come oggi disponiamo sicuramente di numerose tecnologie che riguardano soprattutto l'avvento, appunto attorno agli inizi del 2000, di veicoli filoguidati, chiamati anche ROV, dei robottini che vengono manovrati da un pilota a bordo della nave oceanografica, e che possono lavorare in continuo 24 ore su 24 e possono operare, diciamo, da 0 metri potenzialmente fino a 11.000 metri. Ok, quindi tutto il range battimetrico, anche se mediamente poi vengono utilizzati soprattutto fino ai 2-3 mila metri. Non solo veicoli, ma anche navi di appoggio, cioè da soli i veicoli filoguidati permettono di fare molto poco. Vanno operati da tecnici specializzati che operano a bordo di grandi o medie navi oceanografiche, necessitano di molti accessori di supporto come degli scandagli del fondale, sonar, telecamere, e queste navi devono operare, devono avere la possibilità di operare offshore, cioè lontane da costa, anche diverse decine di miglia, in condizioni magari meteo marine non sempre favorevoli. In più, tutti coloro che lavorano con attrezzature in mare sanno che le attrezzature in mare si rompono molto frequentemente e quindi le indagini ROV necessitano sempre di un grande supporto di manutenzione delle attrezzature, molto più di quanto uno non spererebbe, ecco. Alcuni ritengono che stiamo vivendo una nuova epoca d'oro per l'esplorazione marina, per la biologia marina, dopo quella ottocentesca delle grandi spedizioni. E l'analogia deriva dal fatto che siamo in un momento storico molto particolare in cui si stanno susseguendo numerosissime scoperte scientifiche legate al mare profondo, grazie a una vasta disponibilità di attrezzature per l'investigazione marina, non solo ROV, ma anche scandagli del fondale, telecamere temporizzate che permettono di registrare in continuo per mesi gli organismi sul fondale e diversi tipi di campionatori. Quindi sicuramente è un'epoca molto fortunata per chi vuole affrontare il mare profondo. I risultati che noi abbiamo ottenuto negli ultimi 15 anni di esplorazioni lungo tutte le coste italiane non si sarebbero potuti verificare se non ci fosse stato il contributo di numerosissime persone, una fitta rete di collaborazioni internazionali e nazionali, di cui qui vedete alcuni esempi, ci ha permesso sicuramente di ottenere, di effettuare tutte le esplorazioni che abbiamo potuto fare. Abbiamo diciamo così, seguito circa una ventina di progetti legati al mare profondo, sia esplorativi che di monitoraggio, e abbiamo utilizzato una grande varietà di mezzi, da catamarani scientifici a enormi navi oceanografiche di 80 metri,
con veicoli filoguidati che andavano da piccoli dispositivi di una cinquantina di chili fino a enormi veicoli di 4 tonnellate. Chiaramente le possibilità di lavoro dei vari mezzi sono state diverse. L'Atalante francese, la nave grande. Il risultato è stata la produzione di un archivio di immagini di inestimabile valore. Sono stati effettuati ad oggi circa 700 tuffi, immersioni, quindi sono stati esplorati 700 siti diversi, distribuiti, come vedete, lungo le coste italiane, soprattutto occidentali e del Canale di Sicilia, con qualcosa non rappresentato qui anche nello Ionio. Le profondità battute sono state dai 40 ai 2500 metri, con una maggiore concentrazione tra i 40 e i 500 metri di profondità, perché scendere sotto i 500 metri diventa molto difficile, estremo e molto dispendioso in termini economici e anche di tempo. Ad oggi disponiamo di un archivio di video di diverse centinaia di ore e oltre 30.000 fotografie scattate in tutti questi luoghi. E tutti i siti sono stati mappati, sono state raccolte delle specie che non erano mai state raccolte prima, sono state identificate dal punto di vista tassonomico. Ogni video, ogni fotografia è stata analizzata nel dettaglio per costruire appunto questo grande archivio biologico profondo, e tutto è stato mappato, georiferito su delle mappe spaziali. La biodiversità ad oggi censita in questo intervallo battimetrico consta di circa 600 specie di grandi dimensioni, relativamente grandi dimensioni, perché sono quelle che si riescono a vedere dalla telecamera, ovviamente, del rovo. Tutto ciò che è molto piccolo ancora ci sfugge. Queste specie sono distribuite, vedete qui, su un gran numero di fila tassonomici, e il Mar Ligure contiene circa il 66% di questa diversità globale trovata a livello italiano, e rappresenta quindi sicuramente un'area con una grande ricchezza biologica, che dipende in parte dalle caratteristiche di cui vi parlavo prima. Ma ora vi porto virtualmente in un viaggio alla scoperta delle profondità del Mar Ligure, partendo dalla zona, diciamo, più costiera. Cioè oltrepassiamo il limite della subacquea scientifica ideale, che si attesta attorno ai 40 metri, e entriamo in una zona che alcuni chiamano zona mesofotica, non tutti sono concordi, ma idealmente, diciamo, la zona mesofotica è una zona definita anche crepuscolare, cioè con una luminosità via via decrescente, non ancora una zona del tutto afotica, buia, come nel mare profondo vero e proprio, sotto circa i 200-500 metri, ma crepuscolare. Questa zona in Mar Ligure era molto poco conosciuta, o meglio, le informazioni che avevamo a disposizione degli organismi che vivevano sulle secche rocciose della porzione più profonda della piattaforma continentale derivavano soprattutto dai subacquei tecnici e da alcuni campionamenti appunto remoti, in remoto, dei pescatori. Noi abbiamo, diciamo, affrontato l'esplorazione dell'intero arco ligure. Vedete qui tutti i settori che sono stati esplorati nell'arco di circa 5-6 anni. E questi settori coincidono prevalentemente con i principali promontori rocciosi costieri. E
questo ragazzo che vedete rappresentato, diciamo, si è occupato in prima persona appunto di questo lungo censimento. Che cosa abbiamo trovato? Beh, in primis abbiamo trovato che in queste zone abbiamo osservato 12 grandi e ricorrenti comunità biologiche, di cui numerose sono dominate da organismi di grande taglia e arborescenti, che diciamo dal punto di vista strutturale possono effettivamente ricordare delle foreste, ed è il motivo per cui vengono chiamate questi ambienti foreste marine, che non sono costituite da grandi alberi, ma sono costituite da grandi animali arborescenti, che filtrano l'acqua per mangiare. Si tratta di molti coralli, per esempio idrozoi, gorgonie, ma anche tante spugne, e per esempio anche madrepore e anche vermi, policheti. Queste grandi aggregazioni, questi grandi assembramenti svolgono un ruolo molto importante nella zona mesofotica, perché rappresentano dei poli di attrazione per la fauna. Sono ambienti molto ricchi che attirano la fauna e costituiscono delle biocenosi a sé stanti. Come vedete, tutte queste popolazioni, tutte queste foreste sono state mappate lungo l'arco ligure, e per ciascuna sono state valutate le abbondanze di queste appunto specie strutturanti che modellano l'ambiente. In questo caso vedete le grandi popolazioni di corallo rosso lungo l'arco ligure. Certamente, okay. Una delle scoperte, più interessanti è, quella di una enorme, estesissima popolazione di circa 1 ettaro con oltre 30.000 colonie, vedete tutti questi ciuffetti, colonie di una madrepora, di un corallo duro, giallo, che si chiama Dendrophilia cornigera e rappresenta, una particolarità, una quasi semi-unicità del Mediterraneo. Esistono solo 2 popolazioni così dense, una nel Mar Ligure, davanti a Savona, la famosa, insomma abbastanza famosa secca del Mantice, e una in Puglia, il Banco Amendolara. Queste popolazioni sono estremamente ricche, vedete qua, si sviluppano su fondi incoerenti tra gli 80 e i 120 metri di profondità. Questa specie si conosceva in Mediterraneo, ma popolazioni così ampie non erano mai state identificate, tant'è che questa popolazione ligure e anche quella pugliese sono diventate a tutti gli effetti una nuova biocenosi di riferimento del Mediterraneo. Ma c'è un'altra sorpresa che ci ha riservato questa esplorazione in Mar Ligure. Davanti a alcune zone del ponente, in particolare davanti al porto di Arenzano, a poche miglia di distanza dal porto di Arenzano, si estende su un fondale che va dai 60 agli 80 metri, fondale relativamente detritico, una enorme distesa di spugne. Un particolare tipo di spugne cheratose a scheletro morbido, che vedete rappresentate qui. Da lontano, siccome sono tutte ricoperte da organismi, ricordano delle rocce, no? A prima vista sembrerebbe un fondale roccioso. In realtà sono dominate da enormi spugne che raggiungono anche il mezzo metro di altezza, e formano delle enormi estensioni
abbiamo calcolato che in tutto il Ponente Ligure ci sono circa 20.000 ettari di spugne, di fondi a spugne. Scusate, 20 ettari di fondi a spugne, scusate. 20 ettari di fondi a spugne. Anche questi nel loro piccolo, nonostante siano meno arborescenti, meno eretti, attirano una ricca fauna associata, sia di organismi che si muovono sul fondale, ma anche di pesci, attirati dalla grande disponibilità di prede. Le ricerche hanno svelato anche una biodiversità nuova. Non è facile oggigiorno descrivere specie nuove perché, e soprattutto specie di grande taglia, sono spesso state già raccolte per vie traverse, ma in Mar Ligure sono state descritte 2 specie nuove grazie a queste esplorazioni. Si tratta di 2 vermi, però molto belli, un verme piatto che vedete là sopra, che vive associato in simbiosi a grandi coralli neri, e poi queste polichete che vive dentro a un tubino e forma distese di tubi di vermi sul fondo. Ce ne sono di molto estesi davanti a Sanremo, per esempio, e davanti a Vado Ligure. E sono appunto specie nuove. Ma il ROV dà la possibilità, una possibilità importantissima di studiare la biodiversità, ma è una biodiversità che è studiata in maniera puntiforme, cioè voi andate in un posto, accendete la vostra telecamera, vedete quello che c'è e tornate in superficie. Quella frazione di diversità che voi vedete non è tutto quello che realmente c'è in quel posto, un po' perché è la casualità della fauna vagile che si sposta, e un po' anche perché gli organismi possono avere paura, in qualche modo essere timidi nei confronti del ROV e quindi scappano. E allora da poco si sono sviluppati dei sistemi, li vedete lassù in alto, delle telecamere fisse, temporizzate, che vanno avanti in autonomia e fotografano un certo spazio sul fondale. E beh, la nostra prima esperienza con queste telecamere ci ha permesso di studiare, ci ha regalato subito una sorpresa. Noi avevamo posizionato questa telecamera davanti a una densa foresta di coralli neri, che vedete qua, queste ramificazioni qui, e inquadravamo, diciamo, questa comunità di pesci che si muoveva tra i rami e sopra di essi. Uno dei pesci più comuni osservati è un pesce molto conosciuto, è la castagnola rossa, Anthias anthias. Questo piccolo pesciolino, nonostante sia così conosciuto anche dai subacquei, ehm, la sua ecologia e la sua biologia sono pochissimo investigate. Questa telecamera ci ha permesso di ricostruire i ritmi di vita di questo pesce, che rispondono molto bene al ciclo giorno-notte, e pensate questo pesciolino che di giorno rimane in colonna d'acqua perché si nutre di plancton, di zooplancton, di notte si rifugia nelle foreste, si posiziona in basso, in alcuni siti di riposo e dorme, rimane fermo, immobile per ore, e si riposa tutta la notte, se non che quando passano dei predatori, tipo le musdee o le murene, si sveglia perché rimane sempre un po' in allerta, in allarme, si sposta per pochi decine di minuti e poi, passato il pericolo, si riposiziona esattamente nello stesso punto, nella stessa direzione e continua a dormire.
Questo tipo di informazioni non si potrebbero ottenere appunto dall'investigazione ROV classica, bisogna rimanere a lungo nel deep sea. E questi strumenti ce lo permettono. Vi porto un pochino più in profondità. Scendiamo lungo la scarpata continentale all'interno dei canyon. Guardate che bel sistema di canyon ha la Liguria. Due sono veramente eccezionali, sono enormi. È il sistema dei canyon genovesi che si trovano alla foce del Bisagno e del Polcevera. Ma a Levante c'è un canyon speciale, il Canyon di Levante, che è questo tracciato che corre abbastanza parallelamente alla costa a partire da Monterosso. Okay? Davanti a Monterosso, a circa 300 metri di profondità, parte questo canyon, questa incisura, che corre e confluisce nei canyon genovesi. Perché è così importante questo canyon per noi? Beh, perché negli anni 60 il tenente di vascello Nicola Fusco pubblica delle mappe di varie regioni, ma anche della Liguria, in cui segnala, li vedete qua, questi cerchietti, lo segnalo anche a casa, questi cerchietti, e li chiama, li definisce come zone madreporiche, cioè zone di corallo duro. Erano state segnalate grazie al contributo dei pescatori che perdevano le reti a strascico in quei punti e raccoglievano materiale, parte del quale è conservato al Museo di Storia Naturale qui a Genova. E allora noi ci siamo un po' incuriositi, anche perché noi, lavorando con i pescatori a Portofino, raccoglievamo delle specie di profondità e nel 2017 un gruppo di lavoro del CNR, non del CNR, dell'Enea di Spezia, investiga una porzione del canyon di del ramo più prospiciente a Monterosso del canyon di Levante e scopre una popolazione di coralli bianchi vivi, che diciamo è stata una scoperta molto importante, perché si pensava che appunto in Mar Ligure fossero tutti morti a seguito della ultima grande glaciazione. Allora, scusate, noi abbiamo organizzato, grazie anche a un progetto finanziato dall'Università di Genova, una campagna di esplorazione delle zone storiche del Fusco per andare a vedere se trovavamo qualcosa e se potevamo ampliare le informazioni di Monterosso. E guardate cosa ci siamo trovati davanti. Ci siamo trovati davanti a circa 9 chilometri quadrati di scogliere coralline profonde, di coralli bianchi, distribuiti soprattutto nella regione di Deiva Marina. C'è un ramo, un canyon davanti Deiva Marina, molto importante. Aspettate, vi faccio ripartire il video, dove si possono vedere queste imponenti formazioni di corallo alte anche diversi metri. E abbiamo ampliato la distribuzione del corallo ligure di Monterosso. Insomma, l'estensione di queste aree, la presenza di molto corallo bianco vivo ci ha permesso di ipotizzare che il Levante Ligure possa rappresentare la cosiddetta nona provincia a coralli bianchi del Mediterraneo. Fino ad oggi ne erano state descritte 8, le vedete lassù, beh, non troppo bene, lo capisco, ma ci sono 8 zone mediterranee in cui c'è una crescita lussureggiante di questi coralli bianchi, e abbiamo appunto inserito anche il Mar Ligure con la nona provincia. Ok, non solo coralli bianchi, ma anche
foreste marine di gorgonie, di altri coralli a scheletro diciamo più flessibile, e nel complesso una biodiversità che conta ad oggi circa 100 di specie di grandi dimensioni associate a queste imponenti strutture sottomarine. Alcune di queste specie considerate estremamente rare e mai fotografate prima nel loro ambiente naturale. Ma attenzione, perché io vi ho detto di specie di grandi dimensioni, è vero, se noi potessimo indagare tutta la diversità di piccole dimensioni, cioè diciamo al di sotto dei 2 centimetri, che è un po' il limite di osservazione dei ROV, andremmo ad ampliare notevolmente la diversità presente. Per spiegarvelo bene vi faccio un esempio. Quello che vedete qua è un frammento morto di corallo bianco profondo che proviene dal canyon di Monterosso di circa 15 centimetri di lunghezza. Ok? Attaccato a questo corallo morto di soli 15 centimetri sono stati trovati circa 200 esemplari di spugne incrostanti, piccolissime, che appartengono a circa a 28 specie differenti. Ok? Per darvi un'idea di come la scala di osservazione può ribaltare completamente la percezione della diversità in ambiente profondo. Mm? Chiaramente lavorare su questo tipo su questa taglia di diversità non è facile, perché raccogliere campioni è ancora purtroppo un limite di queste macchine. E infine vi porto ancora più lontano. Ci spingiamo nella terra di nessuno, in acque internazionali. Siamo oltre le 30 miglia nautiche di distanza dalla costa mediamente, e dobbiamo scendere almeno 100, 200, fino anche a 1800 metri per trovare le cime delle grandi montagne sottomarine liguri. Sono 6, le vedete qui rappresentate, e grazie a un progetto di ricerca finanziato dal MIUR nel 2015 siamo stati in grado di andarle a esplorare tutte le sommità. Alcune di queste, come il Monte Ulisse, il Santa Lucia, gli Occhiali, sono conosciute ai pescatori, soprattutto a quelli ricreativi, che si spingono così lontano in cerca di prede pregiate. Sono oasi di diversità, perché queste montagne in mezzo al mare, soprattutto la loro cima, è molto turbolenta dal punto di vista idrodinamico. Le correnti di fondo sbattono sulle montagne, risalgono lungo i versanti e creano dei vortici che mantengono la materia organica al di sopra delle cime dei monti, alimentando una ricca comunità bentonica di grandi filtratori. Di nuovo foreste, ancora foreste. Alcune trovate appunto sulla cima del Monte Spinola a oltre 1800 metri di profondità. E altre, come quelle trovate sul Monte Janua a 800 metri, dominate da una piccola gorgonia che non era mai stata riportata prima per il Mediterraneo. Era nota solo dall'Atlantico nord-orientale. Questi monti ci hanno riservato un'altra grande sorpresa. A grande profondità, siamo oltre i 1000 metri, ci imbattiamo durante un'esplorazione profonda in questa struttura. Poi ci rendiamo conto che guardando meglio ne troviamo tantissime sul fondo. Il colpo d'occhio qual è? È quello di un tronco d'albero accasciato sul fondo. Riusciamo a raccoglierne un pezzetto, che è questo. Lo datiamo a 11.000 anni. Cerchiamo di capire a cosa appartiene, perché non ha nulla di vegetale, non è un tronco fossilizzato. Lo andiamo a guardare nel dettaglio e utilizziamo la tomografia tridimensionale per vedere come è fatto dentro, e ci rendiamo conto che è costituito da un'intricata rete
di piccoli elementi minerali che costituiscono lo scheletro di una grande gorgonia atlantica che si chiama, che la vedete qui, viva, lassù, e si chiama Paragorgia arborea. Andiamo a studiare anche dei frammenti di Paragorgia arborea vivi e ci rendiamo conto che è proprio tutto uguale, la struttura e tutti questi elementi minerali, tutto torna. E allora ci rendiamo conto che siamo in presenza di ciò che rimane fossilizzato, di una grande estinzione di questa popolazione al termine chiaramente dell'ultima glaciazione, di una specie che oggi come oggi si trova prevalentemente nelle regioni polari atlantiche. E quindi è scomparsa, punto interrogativo, diciamo per ora sì. Ok. E certo, questo è quanto diciamo di più bello siamo riusciti a studiare, ma l'uomo ha lasciato un'impronta su questi fondali che testimonia una coesistenza molto difficile tra le biocenosi bentoniche profonde e le attività antropiche, soprattutto le attività di pesca. Ora in realtà il bacino ligure è molto frequentato, molto trafficato, no, il traffico marittimo è molto intenso e quindi c'è anche molta spazzatura generica sul fondo, proviene anche dai fiumi sicuramente, ma il contributo di lenze e reti perse è veramente importante. Guardate in questa mappa, i pallini, la dimensione dei pallini vi racconta della entità del fenomeno dell'impigliamento degli attrezzi sul corallo rosso. Guardate la situazione ligure, è abbastanza importante, significativa. Questi sono alcuni esempi di impatto su queste colonie arborescenti, chiaramente sono ramificate e tutti gli attrezzi che toccano sul fondo possono potenzialmente rimanere impigliati. L'impatto è dato, diciamo, dalla pesca a più livelli, a tutti i livelli batimetrici che abbiamo visto finora. La piccola pesca artigianale dove va a calare gli strumenti? Beh, li va a calare dove c'è tanto pesce. E dove c'è tanto pesce? Vicino alle foreste marine, chiaramente, che le attraggono. E in effetti ci siamo resi conto, guardate questo filmato proviene da una secca davanti Savona, si chiama Secca dei Maledetti, così chiamata perché c'è grande possibilità di rimanere con l'attrezzo in acqua e effettivamente la secca è fortissimamente impattata dai grandi tramagli utilizzati per la pesca delle aragoste. In queste mappe vedete tanti tipologie di spazzatura sul fondo e la loro densità nei vari posti, ma si raggiungono densità anche di circa 5.500 attrezzi per ettaro, quindi veramente elevatissime. E qui si vede un po' il risultato. Questi attrezzi spesso portano a bordo, vedete, un gran numero di specie, guardate la varietà di scarto bentonico che può venire a bordo da un'unica pescata col tramaglio per le aragoste. Non solo gli organismi target, che rappresentano però una frazione molto ridotta, ma anche organismi non target e anche substrato, per esempio spezzano il coralligeno e portano su blocchi di coralligeno. La pesca a strascico agisce più in profondità, oltre i 300 metri soprattutto. In queste immagini vedete una mappatura delle principali aree di pesca a strascico in Mar Ligure, cioè c'è una copertura abbastanza continuativa, no, dei fondali e lassù vedete proprio quelle tracce nere sono proprio i percorsi effettuati dai pescherecci sul substrato. Ora
è interessante il fatto che in alcune zone strascicabili, ma che per vari motivi non sono strascicate, cioè sono delle piccole, diciamo, enclave di fondo fangoso, magari protette da alcuni rilievi rocciosi, lo strascico non passa, guarda caso, se noi andiamo lì, troviamo dense popolazioni di specie che altrimenti sarebbero sradicate e sono scomparse dalle altre zone. Questa è una specie di una gorgonia molto fragile, di cui esistono ancora appunto delle praterie pristine. E comunque una buona notizia. Sulla pesca ricreativa posso dirvi poco, perché monitorare la pesca ricreativa è difficile, molto difficile. Non c'è, diciamo, un raggruppamento dei pescatori, non c'è un coordinamento, ci sono tecniche di pesca molto differenti, però posso darvi un'idea dell'impatto che la pesca ricreativa, soprattutto quella offshore, sui monti sottomarini, può avere. Guardate in queste immagini, si tratta della prima e della seconda pescata, prima e seconda pescata, di un palamito di profondità ricreativo da 70 ami, calato nel 1973 sulla cima del Monte Ulisse, da un gruppo di pescatori di Chiavari, che noi conosciamo bene, che ci hanno, diciamo, gentilmente fornito questa testimonianza molto importante. Perché? Perché in questa calata 70 ami, 2 calate, raccolgono circa 500 chili di Polyprion americanus, che è la cernia di fondale, 500 chili, raccolgono 400 chili di questo enorme squalo, lo squalo capopiatto, Exanthus griseus, e raccolgono circa una settantina di chili di gronghi in 2 pescate. Una pescata eccezionale, ovviamente, grandi onori, il ritrovo di una nuova zona di pesca, sicuramente sì, ma nell'arco di 2 anni non pescano più niente e abbandonano il sito, che oggi viene frequentato per altre specie target, ma le nostre osservazioni del 2018 non hanno rilevato nessun Polyprion americanus, suggerendo che queste specie fragili, con tassi di crescita lenti, possono localmente estinguersi, e il loro recupero è molto lento. E allora la coesistenza è possibile? Una coesistenza è necessaria, ovviamente, no? E ci chiediamo, è possibile? Beh, è possibile secondo, diciamo, con strategie che implicano, diciamo, uno sforzo da basso a sempre più alto. In primis è necessario continuare a esplorare questi fondi, continuare a mappare gli organismi, valutare gli sforzi di pesca per capire chi, come, dove pesca e che cosa raccoglie, quali sono le specie che possono essere più fragili. Poi è necessario monitorare. Bisogna monitorare lo stato ambientale, cosa che stiamo facendo dal 2015 con un progetto internazionale europeo che si chiama Marine Strategy, per il quale, diciamo, abbiamo una serie di siti fissi che conosciamo e che continuiamo ad andare a monitorare nel tempo per vedere se cambia qualcosa, e alcuni dati preliminari ci dicono che qualche cosa cambia nella composizione e nell'abbondanza degli organismi, ma anche nei livelli di impatto. Poi è necessario sviluppare sicuramente dei protocolli di lavoro standard per lavorare e monitorare in ambiente profondo e utilizzare quelli che vengono chiamati indici ecologici, come questo, per valutare in maniera obiettiva lo stato di salute di un certo ambiente. E quindi si stanno, diciamo, appunto sviluppando tutti questi strumenti molto importanti che si basano sui dati raccolti.
Noi non siamo coinvolti in progetti di questo tipo, ma si stanno sviluppando molto progetti di restoration, anche in ambiente profondo, cioè progetti che prevedono il trapianto di specie fragili, in siti che in qualche modo sono stati depauperati di quelle specie, ed è una possibilità, una via. Oppure, altra possibilità esplorata da noi, la pulizia dei fondali. Dei progetti pilota che sono stati fatti sulla Secca dei Maledetti, che abbiamo visto prima essere molto impattata. Al di sotto, diciamo, dei 40 metri, le operazioni di pulizia sono rischiose perché vengono fatte dai subacquei, in questo caso i carabinieri subacquei, ma necessitano, diciamo, di tagliare le reti, gli attrezzi, portarli in superficie, diventa rischioso e molto lungo. Noi siamo riusciti a pulire, ripulire circa 20 metri quadrati di substrato con uno squadrone di persone, con un dispiego di mezzi, insomma, pensare di ripulire tutte le secche e tutti i seamount fino agli 800 metri, che è fino a dove abbiamo trovato attrezzi persi, è impensabile. E quindi quegli attrezzi rimangono giù. Conoscere vuol dire anche saper tutelare le specie più fragili. Questo tipo di mappatura, che è la prima mappatura degli ambienti vulnerabili costieri offshore della Liguria, aiuta gli enti, come gli enti regionali, a tutelare questi ambienti. Per esempio, ci hanno chiesto di indicare loro la localizzazione di questi ambienti fragili per decidere dove immettere in mare i fanghi di risulta dei dragaggi portuali, fanghi considerati non tossici, chiaramente. Quindi piuttosto che buttarli sul canyon di Monterosso dove ci sono i coralli bianchi, noi abbiamo dato indicazioni differenti. Questa attività si può fare anche sotto costa, per esempio allargando i confini batimetrici di aree marine protette. Questa è l'area marina protetta di Portofino, vedete i confini in giallo, quelli in rosso sono quelli proposti di allargamento per andare ad includere questa secca profonda che è di grande interesse perché è caratterizzata da importanti foreste marine. E infine un ultimo step, la zona di chiusura. La zona di chiusura o FRA, Fisheries Restricted Zone, è generalmente considerata è un po' malvista, perché significa non poter andare più per lungo tempo, per sempre, ipoteticamente, in una certa area. Noi ne abbiamo proposte alcune per le cime del Montulisse, ma effettive, attive, in Italia ce ne sono poche, ce ne sono alcune piccoline nel canale di Sicilia, ma non sono monitorate. Quindi non posso darvi un'idea italiana, di esperienze italiane, di come funziona una FRA. E allora ho preso un esempio spagnolo. Guardate qui, questi è il pescato a scampi di una zona di controllo fortemente impattata dalla pesca a strascico. Pochi individui e guardate lassù quelli con l'addome scuro, ricco di uova, sono quelli riproduttivi. E guardate invece nella FRA. Guardate visivamente il cambiamento che pochi anni di chiusura hanno determinato sulla popolazione di scampi. Attenzione, questi scampi si possono muovere, no? Si riproducono e gli organismi possono fuoriuscire dai confini della FRA, che sono solamente sulla nostra carta, ma non sono in mare, e quindi possono andare anche a creare un effetto, si dice spillover, quindi di ripopolamento delle zone adiacenti che possono comunque essere ancora aperte alla pesca. E quindi potrebbe veramente essere lo strumento di gestione migliore. Il futuro, noi continuiamo, diciamo, a esplorare, a fare questo mestiere che ci ha dato molte soddisfazioni. Stiamo per partire con un progetto che andrà a esplorare 80 monti sottomarini in tutta Italia.
con lo scopo di rispondere a una richiesta specifica delle Nazioni Unite e dell'Unione Europea, cioè quella di identificare almeno un 10% di fondali marini da sottoporre a tutela molto stretta entro il 2030, e quindi cerchiamo, diciamo, di dare questo contributo. E io vi ringrazio. Grazie Marzia per Grazie, questo bellissimo viaggio in profondità, viaggio che nessuno di noi forse riuscirebbe a fare, però ci hai fatto scoprire un mondo che praticamente abbiamo davanti a casa quasi, perché il nostro mare va giù profondo, poca distanza. Sì. Quindi veramente molto interessante, anche molto interessante il lavoro che state facendo per proteggere l'ambiente marino, l'ambiente profondo marino. Mi sembra che sia uscito giorni fa, l'Europa ha fatto una legge sul ristoro degli ambienti naturali. Non so se si riferisce anche al mare, sicuramente alla terra, ma al mare non lo so. Sì, sì, i progetti di restoration, Esatto. Diciamo, di ristrutturazione del mare. Esatto, cioè di recupero di recuperare biocenosi. zone importanti che sono state degradate. Mi piace, e poi lascio la parola a chi vuol fare domande, mi piace anche ricordare, tu all'inizio hai fatto vedere alcuni cenni storici della biologia marina in Liguria. C'è un libro che io ricordo molto bene, che era il libro, forse è stato uno dei primi trattati di biologia marina di Raffaele Issel, il primo che ho a casa. E mi piace ricordare che Raffaele Issel è stato nostro accademico e presidente di questa accademia un po' di anni fa. Allora, per me è maggiore onore, diciamo, per aver partecipato oggi. Bene, grazie ancora. Ci sono domande? Prego. Io quando sento la Marzia Bo raccontare queste cose rimango sempre estasiato e volevo condividere con voi due riflessioni che mi hai stimolato. La prima, se vogliamo, di carattere proprio culturale e conoscitivo. Cioè noi viviamo su un pianeta il cui 50% abbondante è mare profondo. Di questo mare profondo noi conosciamo meno di quello che non conosciamo della superficie della Luna, di Marte, di Venere, e forse questo dovrebbe spingerci magari a migliorare le conoscenze. Giustamente tu hai detto, fra l'altro, della biodiversità degli organismi piccoli, conosciamo zero praticamente, e dalle stime che si fanno per astrapolazione, che valgono quello che valgono, ma ci danno qualche idea, è probabile che proprio nel mare profondo e proprio nella fauna piccola, quella diciamo sotto i 2 centimetri, come hai detto, ci sia la grande biodiversità del pianeta. Se crediamo davvero che la biodiversità è quella che fa funzionare il nostro pianeta, rendiamoci conto che lì c'è un capitale di cui non conosciamo nulla e su cui impattiamo così, sconsideratamente, senza neanche porci il problema. E la seconda riflessione è quella che ho già avuto modo di fare qui sulla sostenibilità della pesca. Cioè, ci hai mostrato molto bene che una cosa che forse non sempre è fatta chiara, che l'impatto della pesca non è solo sulle popolazioni target, come dici tu, cioè sul stock del pescato, ma è proprio sull'ambiente. Cioè, è dimostrato come la pesca devasta gli ecosistemi, quindi non è soltanto che depaupera le risorse, distrugge. Questa è una cosa gravissima. E a questo proposito, io dico una cosa che so che mi rende antipatico a molti, ma soprattutto la pesca ricreativa. Santo cielo, ma è veramente, la ritengo immorale. Per divertirmi, cioè una pesca ricreativa, do un impatto che è veramente pesantissimo. Ora capisco la pesca professionale, serve, tutti noi mangiamo pesce, ma divertirmi distruggendo il mondo in cui vivo lo trovo veramente... Stiamo veramente tagliando il ramo dell'albero su cui siamo seduti. Grazie ancora, Marzia. Sì, concordo, diciamo, pienamente. Ci sono altre domande? Sì. Una domanda che mi è venuta in mente guardando l'allocazione delle zone di studio.
praticamente davanti a Genova non, non c'è Sì. nessun'area di studio. È vero. Come mai? Come mai? Vero, è molto difficile lavorare davanti a Genova perché il canale d'ingresso del porto pone dei vincoli enormi per rimanere in posto con le navi e campionare. Quindi in realtà noi abbiamo fatto delle esplorazioni davanti, per ora molto limitate a delle piccole emergenze rocciose che sono, diciamo, di modesto interesse, ma sicuramente sarebbe da approfondire, adesso io non le ho citate, ma ci sono delle ricerche fatte su questa frazione molto piccola lungo i canyon, hanno studiato la meiofauna nei canyon davanti Genova, però lavorare con ROV significa stare magari anche diversi giorni in posto e purtroppo il traffico marittimo impone dei vincoli incredibili, come per esempio purtroppo nello Stretto di Messina, che sarebbe un'altra zona molto interessante, o lo Stretto di Gibilterra. Sono tutte aree interessanti ma difficili, solo dal punto di vista logistico. Sì. Ci sono altre domande? Sì. Vabbè, per lo Stretto di Messina, poi quando ci sarà il ponte avrete tutto lo spazio per lavorare. Volevo chiedere quali sono stati, quali sono i rapporti tra la ricerca scientifica e la pesca professionale. Abbiamo visto collaborazione, c'è comprensione dell'utilità del vostro lavoro da parte di chi vive di pesca o no? Sì e no. Sì e no, è molto variabile, dipende, è molto eterogenea la situazione. Noi abbiamo lavorato con diversi pescatori, diverse cooperative, con la regione. La risposta è, diciamo, variabile perché c'è comprensione della problematica, ma c'è, diciamo, spesso una barriera nel provare a pensare, ad applicare una di queste strategie. Quindi è a mio avviso, diciamo per la mia esperienza personale, un blocco dato appunto dalla paura di perdere così insomma la possibilità di lavorare in una certa area che, nonostante magari non dia più alte rese, perché poi c'è anche questo da dire, che alcune zone non sono più grandemente produttive, ma nonostante questo la limitazione della libertà in mare è difficile da percepire, anche se appunto ci sono degli esempi virtuosi in cui ci sono dei benefici poi a cascata. Però abbiamo, per esempio noi a Portofino collaboriamo in maniera molto proficua con dei pescatori a strascico che ci hanno permesso di raccogliere numerosi campioni, ci permettono di andare a bordo, ci riforniscono di materiale per le esercitazioni didattiche e sono comunque aperti a sentire e vedere questo tipo di risultati. Però diciamo tra la teoria e la pratica c'è di mezzo molta profondità. Un esempio di esaurimento, se non sbaglio, è i gamberi rossi, no? Sì, La sì. popolazione di gamberi rossi si sono Sì, ridotte. è sicuramente fortemente in declino, sicuramente. Ora dipende dalle regioni, ma sì, sì. Bene. Ci sono altre domande? Altre curiosità? Bene, direi che allora, vista l'ora, possiamo ringraziare la professoressa Marzia Bo. Grazie e alla prossima. Vi ricordo che lunedì 18 marzo ci sarà una conferenza sulle radici fenomenologiche del pensiero di Franco Basaglia, un dialogo tra filosofia e psichiatria 100 anni dalla nascita, fatto dall'accademico Oscar Meo e dall'altro accademico Paolo Francesco Peloso. Grazie.